Uno sconto sui treni da conoscere assolutamente a Pasqua. La maggior parte delle persone se lo perde. Non ci credi? Guarda il secondo. Se il treno arriva con più di 60 minuti di ritardo, hai diritto al rimborso del 25%. Con oltre 120 minuti, che ridanno il 50%. Tanti non lo sanno. Non comprare mai biglietti all'ultimo minuto. Rischi di spendere molto di più. Scarica Trainpal in anticipo nella sezione Codici promozionali, inserisci PA3, i nuovi utenti hanno il 13% di sconto, dal 3 aprile fino al 55% di sconto. Da Milano a Torino anche solo 5 euro, senza commissioni e con scelta del posto gratuita. Questo anno per Pasqua, dove vuoi andare in treno? Scrivilo nei commenti e ti aiuto a trovare il prezzo più basso.